Vediamo insieme ogni sillaba che si usa con questa lettera. Ca, ce, ci, co, cu. Vedete che ca, co, cu è uguale come in portoghese, no? Hanno lo stesso suono queste tre sillabe. Ca, co, cu. Invece ce, ci sono un po' diverse, hanno un suono più dolce, quindi basta ricordarsi così. C, ossia C più I, notate che soltanto la lettera C ha già questo suono dolce, no? A, B, C, quindi C più I non cambia, sarà sempre C. E per ricordarsi, basta ricordarsi che come mi chiamo io? Mi chiamo Thiago. Qual è l'abbreviazione del mio nome? C. Quindi C più I in italiano ha la stessa sonorità che il mio nome abbreviato, C, ok? E per ricordarsi il c'è, C più E, c'è, basta ricordarsi dei gauchos, non il Rio Grande del Sud, barbaridade c'è, loro parlano così, no? Quindi ricordati che questo c'è è lo stesso suono della sillaba C più E in italiano. Ca, E, C, Co, Cu. Va bene? Adesso ripetiamo un po' di parole, dai. Ripetiamo per prima le parole che contengono C e CE. Va bene? Cinese, cento, ciabatta, cioccolato, ciuccio. Quindi cinese, cento, ciabatta, cioccolata, ciuccio. Ragazzi, cercate di ripetere ogni sillaba delle parole che vi ho appena fatto vedere, va bene? Cerchiamo di praticare un po' la pronuncia della lettera C con delle sillabe, no? Passiamo adesso alle parole con il suono duro, K, K, Q. Quindi casa, coltello, cucina, camera, curioso. Bene, allora avete visto che Q è identico al portoghese, C e c'è è un po' diverso, ma secondo me è facile da imparare. Provate un po' a ripetere le parole di prima, eh? Bene ragazzi, avete imparato quindi che C e c'è hanno questo suono qua, no? Però, e se mettiamo un H in mezzo a questa sillaba? Cosa succede? Se mettiamo un H in mezzo a C e in mezzo a c'è, il suono della sillaba diventa duro, quindi diventa chi, che, come per esempio la parola chiave, chiave, non è chiave, è chiave. E un altro esempio è la parola forchetta, non è forcetta, è forchetta, va bene? Quindi, se in qualsiasi sillaba italiana, se c'è un H in mezzo, questa sillaba avrà un suono duro, ok? Bella ragazzi. Questi esempi. Cucchiaio, forchetta, bicchiere, chiesa. Insomma, in qualsiasi sillaba, se c'è un H in mezzo, il suono è duro. Bene ragazzi, adesso che abbiamo imparato il suono della lettera C, vi chiedo un favore, mandatemi un audio qua su Instagram, registrando la vostra voce, ripetendo queste parole qua. Tutte queste parole, va bene? Mandatemi un audio registrando la vostra voce, ripetendo queste parole che io correggerò tutti, va bene? Grazie ragazzi.